Ciao a tutti e benvenuti nel canale Mitologia e Leggende. Nel corso del tempo, i popoli di tutto il mondo si sono raccontati storie su eroi e mostri, storie romantiche e tragedie, di morte e di rinascita. La mitologia ha contribuito a plasmare il mondo antico, spiegando l'inspiegabile. La Gorgone Medusa è forse il più famoso di tutti i mostri della mitologia greca. Il suo aspetto spaventoso, la sua testa, colma di serpenti che si contorcono, e il suo sguardo mortale, sono certamente immagini iconiche, nella mitologia e nel folklore. Tuttavia Medusa non era nata mostro. Ci fu infatti un tempo in cui era una bella donna, una splendida sacerdotessa di Atena, la dea della saggezza, della creatività e della strategia. La sua bellezza conquistò il cuore di uomini in tutta Atene, ma i suoi voti alla dea proibivano il matrimonio e la obbligavano alla castità. Questo scoraggiava tutti gli uomini mortali che la desideravano, ma era un dettaglio insignificante per un pretendente in particolare. Poseidone, il dio del mare, era incantato dalla sua bellezza e fece le sue avanze. Spaventata dal dio libidinoso, Medusa scappò dal suo inseguitore e cercò rifugio nel tempio di Atena, certa che la sua amata dea l'avrebbe protetta dall'ardore di Poseidone. Ma il dio delle acque la trovò e dopo aver preso sembianze umane, la violentò sul pavimento del tempio. Mentre Poseidone la aggrediva, Medusa pregava Atena, supplicando la dea di salvarla. Ma Atena non offrì alcun conforto alla povera ragazza, e solo dopo che Poseidone se ne fu andato, diede a Medusa il suo divino messaggio. La trasformò in una gorgone, la sua pelle avvizzì e divenne squamosa. Il suo viso invecchiò e artigli affilati come rasoi spuntarono da ogni dita delle mani e dei piedi. La sua bocca si riempì di grandi denti simili a zanne e i suoi capelli, un tempo bellissimi, furono sostituiti da un nido di serpenti velenosi che si contorcevano. Questa mostruosa trasformazione in una creatura orribile e terrificante, più orribile di qualsiasi altra cosa mai vista prima, era la punizione di Medusa per aver fornicato nel tempio di Atena, un atto che, come abbiamo visto, fu commesso contro la sua volontà dal focoso Poseidone. Tuttavia Atena donò a Medusa un'arma incredibile. Se un qualsiasi mortale avesse guardato nei suoi occhi, sarebbe stato istantaneamente trasformato in pietra. Con questo potere, Medusa non sarebbe mai più stata vittima degli uomini. Dopo la trasformazione, Medusa fu bandita dai suoi concittadini e fuggì molto a nord, su un'isola nell'Iperborea, dove visse con le sue sorelle Gorgoni, Uriale e Steno. Il suo esilio non fu però pacifico, perché presto si sparse la voce del suo sguardo pietrificante. Fu messa, è proprio il caso di dirlo, una taglia sulla sua testa. Chiunque fosse riuscito a ucciderla e prendere la sua testa avrebbe ricevuto la gloria di aver ucciso un terribile mostro. Poi un giorno giunse colui che avrebbe ucciso Medusa, Perseo, il semidio figlio di Zeus e della donna mortale Danae. Perseo fu dunque inviato a uccidere il mostro e prenderne la testa dal malvagio re Polidette. Polidette desiderava la madre di Perseo e voleva che il giovane fosse ucciso dalla Gorgone. Ma Perseo era deciso a uccidere Medusa, usare il suo sguardo sul re e salvare sua madre. Con l'aiuto degli dei, in particolare della stessa Atena, Perseo riuscì a decapitare la Gorgone
mettendo finalmente fine alle sofferenze di Medusa. Sebbene la sacerdotessa divenuta mostro fosse stata uccisa, avrebbe continuato a giocare un ruolo nella mitologia. Dal suo collo reciso, infatti, nacquero due essi: Crisauro, un gigante con la spada che sarebbe diventato padre del mostro Geranna, e il cavallo alato Pegaso, dal suo sangue che fecondò la terra mentre Perseo la portava a casa. Dopo che Perseo ebbe usato la testa su Polidette e sul suo vendicativo nonno, re Acrisio, portò la testa al tempio di Atena ad Atene, come offerta alla dea. La testa di Medusa venne portata in cielo dalla dea e trasformata in una costellazione, e le sue sembianze furono incise sullo scudo di Atena per sempre. Questa storia ci dice molto sul concetto di giustizia nell'antica Grecia. La stessa Atena, la dea della rettitudine, punisce la giovane Medusa, che pure era stata vittima di violenza. Gli dei sono quindi imperfetti, contraddittori e spesso crudeli, non molto diversi dagli uomini. Mi piacerebbe molto leggere i vostri commenti sulla storia di Medusa, che, ahimè, è ancora molto attuale. La storia finisce qui. Se il video vi è piaciuto, mettete like, condividetelo e iscrivetevi al canale. Io vi ringrazio per essere stati con me e vi do appuntamento alla prossima storia.